Peccato non vederci più. Luca, dove le passi le vacanze di Pasqua? Ciao. Perugia. In Giappone, credo. Papà vuole che impari il karate. E tu invece dove vai di bello? Io vado in Sardegna, come tutti gli anni. Vado da mia nonna. Ciao, buona Pasqua. Ciao. A Natale sono stata con papà. E quindi a Pasqua dovrei stare con mia madre. Però mica lo so che cosa hanno deciso loro due. Tuo padre che macchina ha? La Mercedes. Adesso la vedi perché mi viene a prendere proprio lui. Speriamo che non mi venga a prendere mio padre. Perché? Perché lui è noioso, invece la mamma è allegra e poi cucina bene. Fa certi tortelloni con la ricotta. Forse un giorno te li farò assaggiare. Ah, ecco, lo sapevo, è lui, porca vacca. Beh, vado. Ci vediamo domani. Non te la prendere. Ciao. Ciao Luca, come va? Papà ha detto che sarebbe venuto lui. E invece sono qui io. Lo sai, no, com'è il lavoro di tuo padre? Lo so, lo so. Ha avuto un impegno improvviso. Ti piace questa macchina? Bella, eh? Vuoi guidarla? Benissimo. Ma attento che fai 200 e anche di più. Come va la scuola? Come vuoi che vada? Mi annoio, non è una cosa divertente la scuola. Vorrei vedere te chiuso lì dentro per mesi senza donne. Non mi direi che in collegio non ci sono donne. Niente che valga la pena. Eccetto... Sì, la tettona, la professoressa di lettere. Che tipo è? Ci sta? Cucinava bene mia madre. Direi proprio di no. Non le piaceva stare in cucina. Ma era una donna come ce ne sono poche. Era delicata, molto dolce. Bernardo, come faccio a imparare bene il karate? Beh, ci sono tante palestre. Ah, Dove vorresti andare in vacanza? Al mare? in Sardegna, un mio compagno ci va sempre. L'hanno rapito 4 volte. 4 volte sono tante. Se io so il karate, ammazzo tutti i banditi. Bernardo, ci possiamo fermare? Solo un momento, compro un regalo a papà. D'accordo. E questa? Neanche queste vanno bene. Vediamo fra queste.
hanno dei colori meravigliosi. Guardi. No, vero? Un'altra qualità, allora. Ti piace? Direi di sì. Questa. Quanto costano? 12.000 tutte e due. E solo la cravatta? 8.000. Allora soltanto questa. Bene, signore. Non mi piace, gliela riporto. Ah, no. Per papà ci vorrebbe una cosa un po'... boh. Senti, lo sai che facciamo? Te la ricompro io. Va bene. Anzi no, te la regalo. Però mi fai un prestito. Ma dove vai? Prendo questo. Bene. Te lo incarto? Sì, però prima ci devo scrivere una cosa. Tieni. Verrò a trovarti all'autosalone, così mi farai trovare una Ferrari, Va bene, una Ferrari. Te l'ha detto papà quando ritorna? No, ma penso che farà tardi. Tu è meglio che vai a letto. No, non fa niente, lo aspetto alzato. Non è mica la prima volta. Ciao! Ciao. Pronto? Per favore, è tornato l'avvocato? Non ha nemmeno telefonato. No, no, non fa niente. Sono suo figlio, Luca. Ciao.
Mariolina, si è alzato papà. Papà è già uscito, Luca. Ma se n'è andato senza nemmeno salutarmi. È dovuto correre in tribunale. L'hanno chiamato d'urgenza. Ma io volevo vederlo. E tu lo sapevi. Beh, lo vedrai a pranzo. Allora me ne vado da Stefanella. Luca, finisci almeno di mangiare. E se poi tuo padre si arrabbia? Ma che ti credi? Me l'ha detto lui di andarla a prendere in tribunale. Dai, muoviti! Su, corri! Mamma mia, che culona che sei! Non ce la faccio, va più piano. E togliti quegli zoccoli, no? Aspettami. È un assassino quello. E tu come lo sai? Beh, lo so. Con mio padre avvocato. E dove lo troviamo adesso? Non ti preoccupare, sediamoci qui. Ora verrà, vedrai. Ma che vuole di più? Gli ho fatto avere la condizionale, la non iscrizione, perfino la riduzione dell'ammenda. Lo tiro fuori dai pasticci in questo modo. Almeno mi vuoi pagare? Niente, nemmeno le 50.000 di acconto. Dovevamo vincere, ricorrerò in appello. Papà! Luca, che cosa fai qui? Vengo fra un minuto. Ti aspetti Volevo in aula. vederti, perché non sei venuto a prendermi in collegio? Non te l'ha detto Bernardo che non ho potuto. Sentiamo su, che c'è di tanto urgente? Pensavo di pranzare insieme a te, così potevamo parlare un po' di queste Canali, vacanze. tocca a noi. Lo senti? Non mi lasciano respirare. Hanno chiamato. Arrivo subito. Scusa, ma è una causa importante. Ci vediamo stasera dopo cena. Va a casa. Nemmeno ti fila. È come mio padre. Cioè? È una carogna. Rispetto a mio padre, hai capito, cretina? Ma la vuoi smettere? Fa rumore. Devi proprio leggere quella roba. A casa non posso, papà non vuole. Invece col mio posso fare quello che voglio. Lo sai che forse a Natale andiamo in Africa? A che fare? Come? A caccia di tigri. In Africa non ci sono le tigri. Perché le donne sono sempre nude e gli uomini sempre vestiti? In Africa? No, qui. Per forza, è un giornale per uomini. No, lo legge anche mia madre. Gliel'ho preso l'ultima volta che sono stata a pranzo da lei. E non se n'è accorta. No, ce n'è tanti. Vedi, mamma è come questa. Solo che ce l'ha un po' più giù. Ti piace? Com'è tua madre? Papà tante volte la chiama mignotta. Una volta gliel'ha anche scritto. Non ce l'hai un panino? Va a guardare di là, in frigo. Lo sai che mia mamma ha sempre paura di ingrassare? E tu perché questa paura non ce l'hai? Perché? Perché io sono già grassa. Sai che papà mi ha regalato una cravatta? Lui è elegante, ne ha tantissime. Mi fa sempre tanti regali. Ieri mi ha comprato anche un disco. Senti un po', ma perché il tuo la chiama mignotta? Non lo so, forse perché ride sempre, lui invece è serio. Penso che non si capiscano. Ma lo vedi che mi hai finito tutto il tonno? Ma era poco poco. Sono le 8:30. Com'è tardi? Ci vediamo domani. Non puoi restare ancora, dai, aspetta. No, è ora di cena, ho fame. Ma
Tu guarda questa, si è fatta fuori tutto il tonno. Io, mamma, ti sposerei. E tu chi sei? Perché non stai un po' ferma? Non riesco a guardarti. Per forza, stamattina non hai fame, è naturale. Ieri sera dopo cena ti sei mangiato un'intera scatola di tonno. E adesso stai male. Ora ti preparo una purga e te la prendi. Capito, Luca? Dammelo, dallo a me, gliela porto io, papà. No, sta fermo, fai cadere tutto. Certo, se non lasci. Papà. Papà. Ciao. Come va?
Bene, Scusami, ho fatto tardi ieri sera. non fa niente, sono stato con Stefanella. Papà, lo sai che puzzi di tabacco? Davvero? Beh. Vedrai che tra qualche anno saprai di tabacco e di whisky anche tu. Io no. E perché? Da grande berrò soltanto vodka. È più buona. E poi piaceva la mamma. Va bene, bevi vodka. Lo sai che ho ancora sonno. Mangi a casa oggi, papà? Mi spiace, Luca, non posso. Devo fare una corsa a Roma per una causa molto importante. Ma stasera sarò di nuovo qui. Ehi, perché quella faccia? Ti porto al mare fra qualche giorno, prometto. E avremo tutto il tempo per stare insieme. Allora usciamo questa sera a cena, va bene? Dai, papà, le vacanze durano poco, poi torno in collegio e non ci vediamo più. Come non ci vediamo? Ti vengo a trovare, no? Capirai, le ho contate le volte che sei venuto, soltanto 2. Invece Bernardo 4, anzi 5 volte. Guarda che unghie. Dai, che hai. usciamo. Dai, usciamo Dai. con papà, dai. Dai. Va bene. Alle 8:30 ti passo a prendere. Sei contento? E ora? Fuori, fuori di qui. Via, via. Per stasera ha vinto lui, gli ho promesso di portarlo a cena. Povero Luca, con un padre come te. Ma perché? Non credo che abbia niente da rimproverarmi. Ha la sua vita, i suoi compagni. Tutto quello che può avere un bambino della sua età. Certo, se ci fosse una persona che si dedicasse più a lui. È per questo che vuoi sposarlo? Dire sciocchezze, Veronica. Non cominciamo con le solite polemiche. La verità è che ho troppo poco tempo per lui. Per lui, per me, tu non hai mai tempo per nessuno. Beh, io ti lascio qui. Ti passo a prendere fra un paio d'ore. Sii puntuale? Sei incorreggibile. Pensare che una volta l'unica complicazione che creavano le donne era quella di volersi sposare. Ora invece no, almeno Veronica. Il fatto che con lei sto bene, che la voglio sposare non le basta. Come se un uomo potesse dare di più. Secondo lei dovrei stare lì, fermo, a guardarla negli occhi per delle ore, mentre gli altri corrono e ti fregano. Ah, balle. Mica si può avere sempre 18 anni. Sposarsi. Come se fosse semplice diventare improvvisamente madre di un bambino di 10 anni. Che ne so di come la prenderebbe Luca? A 10 anni i bambini hanno imparato ad odiare da un pezzo. Che stupidaggine cercare un altro metro per misurare i rapporti tra un uomo e una donna.
Dovrebbe guardarsi allo specchio dopo che abbiamo fatto l'amore, per vedersi come la vedo io. Disfatta, vuota, ma felice, senza tutte le storie in cui si rifugia durante il giorno. Quello che mi rompe da matti con lui è che so che potrebbe cambiare. E invece è sempre uguale. Corre. Solo quando facciamo l'amore lo sento umano, vicino, vero. Poi facciamo tutto un conto. Non si preoccupi, dottor, vadi pure. Accidenti, ho fatto tardi. Finalmente. Scusami, ma ho dovuto aspettare la sentenza. Sì, scusami. Sempre la solita storia. Mi hai lasciato qui impalata sotto il sole per un'ora. Che giornata. Ad ogni modo, ho fatto assolvere Grossetti e ti assicuro che non è stato mica facile. Al diavolo, Grossetti! Che vuoi che me ne importi? Ti vedo soltanto un'ora al giorno. E tu che cosa fai? Mi parli di lavoro. Accidenti. Ma che razza di compagna sei se il mio lavoro non ti interessa? Dovrei star lì sempre a dirti ti amo, ti amo? No, non sempre. Ma qualche volta sì. Ma che cosa vuoi? La luna, forse? Io non so più che devo fare. Tu ti lamenti. Luca si lamenta. Ma come diavolo dovrei comportarmi, secondo voi? Dimmelo. Semplicemente come fanno gli altri, Roberto. Cercare di lavorare un pochino di meno. Certo. E gli altri ti fregano. Adesso poi, figurati con Luca che si è messo in testa che devo portarlo al mare. Portacelo. E tu che fai? Posso togliere? Prego. Allora, giovanotto, cosa ti va adesso? Indovina un po'. Macedonia? No, Un bel gelatore. no, non ti ricordi più il discorso di questa mattina? No, cosa? Ti ho detto che non puzzerò mai di whisky la mattina perché preferisco la vodka. E quindi ora vorrei della vodka. Posso? Giovanotto, siamo su una cattiva strada. Su, dai. Va bene, ma deve essere un bel bicchierone, d'accordo? Senta, una vodka doppia e un baby whisky. Sì, signore. Grazie. E ora, Luca, parliamo un po' fra noi, da uomo a uomo. Queste vacanze... Accidenti, c'è quel rompiscatole. Aiutami, di che non ho mai visto, che non ci sono. Io mi nascondo, gli facciamo un bello scherzo. Vai. Andate pure avanti, vi raggiungo. Luca, come va? Non eri con tuo padre? No, Bravo, digli di no! ha sentito? In ufficio! Non c'è. Mi trova domani in ufficio! Fa niente, lo vedrò domani. Ciao Luca. Scampato pericolo? Sì, Bene. È così noioso. bravo papà. Cosa stavo dicendo? Ah sì, a proposito delle vacanze. Io ho paura che ti annoieresti solo con me. Ma papà, perché mi dovrei annoiare con te? E io, vedi, a volte È penso... da Natale che aspetto le vacanze di Pasqua. Ah già. Grazie. Dunque, grande vodka. E ora, piccolo whisky. Su, bevi.
Coraggio. Sai cosa pensavo? Peccato che non ci sia anche la mamma qui con noi stasera. Senta, scusi. Sì? Vuol portarmi il conto? Subito, signore. Grazie. Andiamo. Ciao. Mi raccomando, vai subito a letto. Ci vediamo domani mattina. D'accordo? Ciao papà. Buonanotte. Buonanotte. Non sono riuscito a parlargli. Perché avresti dovuto farlo? Ma come perché? Oltretutto questo non è nemmeno il momento più indicato. Veronica, ho deciso che tu verrai con noi al mare. Per il bambino questo non cambierà assolutamente nulla. No, Roberto. Sono sicura che ne soffrirebbe. Non mi conosce neanche. Cerca di essere umano qualche volta. Queste sono le sue vacanze. Va bene, ma devono essere anche le nostre. No, Come no? tu non capisci. Io e Luca dobbiamo conoscerci nella maniera giusta. Quando in me lui potrà vedere un'amica e non qualcuno che vuole portargli via qualcosa. Andiamo. Vieni. Arrivederci. Sta tranquilla, a Luca ci penso io. Ma come fai a dire a un bambino invece di essere in due saremo in tre perché così papà è contento? I bambini vogliono le cose chiare, se no non le capiscono. E hanno perfettamente ragione. Ragione o no, tu vieni con noi. Porco diavolo. Ho telefonato a Mancuso per l'udienza di domani. No, per favore, per una volta non parliamo del tuo lavoro. E cerca di non cambiare argomento. Non cambio argomento, ti ho detto che ci parlo con Luca. Non ti preoccupare, sarò diplomatico e lo convincerò. D'accordo? Ehi, svegliati, dormigliona, siamo arrivati. Andiamo su. Ti passo a prendere domani. Ciao. Perché non sali? Vieni su a bere qualcosa, vuoi? Sì. Fa piano, non vedi che metti tutto sottosopra? Papà viene fra 5 minuti. Sempre tutto di corsa. Tanto poi metto in ordine io, che te ne importa a te? E poi vorrei sapere a che cosa ti servono al mare 3 valigie piene di vestiti. Io con papà voglio essere sempre elegante. Ma si tratta solo di pochi giorni. Sei pronto? Papà! Su, dammi la tua valigia. Andiamo. Quelle 3. 3 valigie. Ma sei impazzito? Non c'è tanto spazio e poi non siamo soli. Come non siamo soli? No, c'è una persona con molto bagaglio. Sai, è una signora, dobbiamo essere cavalieri. E viene anche lei insieme a noi. Sì, è una mia amica. È tutto pronto? Sì. Metta in una sola valigia. Una donna che nemmeno conosco. Adesso la conoscerai. Ci aspetta in macchina. Si chiama Veronica.
Ancora un paio d'ore e siamo arrivati. Per fortuna c'è poco traffico. Luca, ti andrebbe di prendere qualcosa? Eh? Ma sì, certo. Fermati al prossimo bar. Ci prendiamo un bel gelato. Lo vuoi? Potresti anche degnarti di rispondere. Boh. So che sei l'amica di papà. Ecco a lei, grazie. Me lo macchia, per favore. Buongiorno. Andiamo. Luca, sei sempre l'ultimo. Buongiorno, signore. Buongiorno. Hai fatto buon viaggio? Sì, grazie. Bella giornata, eh? Ah, sì, splendida. Buongiorno, avvocato. Buongiorno. Ben arrivato. Prende i bagagli. Sì. Che bei fiori. È carino qui. Sei stanca? Un pochino. Bevi qualcosa? Sì, acqua minerale. Tieni. Grazie. Io ho proprio voglia di fare una bella doccia. Dove metto le valigie? Ah. Quelle due nella camera qua sotto e le altre di sopra. Va bene, avvocato. Grazie. Per le mie, aspetti un momento. Sì, signora. Roberto, io preferirei andare in albergo. Ma perché? La camera di sopra è tua. Ma no, così tu e Luca rimanete più insieme. E anch'io mi sento un po' più libera. Usciamo un attimo. Luca, scusa, ti dispiace far portare le mie valigie in giardino? Che vuol dire questo bel gesto? Luca ha già capito qual è la situazione. Ah, questo è certo. Ma ha dovuto farlo da solo perché tu non gli hai detto niente. Ad ogni modo è inutile discutere, ho deciso di andare in albergo.
Ma dai, adesso non fare quella faccia da cane bastonato. Tanto ci vediamo lo stesso, no? Sì, però non è la stessa cosa. Lo so. Se non c'è altra scelta. Ma è chiaro. Su, vieni, ti accompagno. Papà, vuoi che ti aiuti a disfare le valigie? No, grazie. Ognuno disfa le sue. Papà, ma tu sei proprio contento che io sto con te? Ma certo, come no? Ciao Luca. Andiamo alla spiaggia? E papà? Papà è occupato. Sta aspettando una telefonata da Perugia. Appena può ci raggiunge. Ho trovato il tuo biglietto, Luca. Io ti capisco, sai. È imbarazzante anche per me. Ma io voglio bene a tuo padre. E vorrei che noi due fossimo amici. Perché non ci proviamo? Vuoi? Seja foram
céu, uma jangada pelo mar. Abre os braços e tem certeza de apanhar. O vapor não vai embora. Olha que o menino chora. Se você é um menino é triste, não brincando não existe. Por favor, não vai embora. Tu ce l'hai un posto tuo? Un posto come? Un posto segreto. Io a te qui ti ci ho portato, però a papà non glielo devi dire, eh? No, sta tranquillo, te lo prometto. Quando vado in un posto nuovo mi cerco subito un nascondiglio. E perché? Così. Tu figli non ce n'hai? Io? No, non ancora. Quando sarò grande, se ho i figli, non ce li metto in collegio. Sei molto solo, vero? Insomma, hai visto com'è alto? Sì, speriamo che non ci siano i pipistrelli. E lì cosa c'è? Un'altra uscita? Sì. Basta, se no ci scoprono. Luca, ora però torniamo indietro, eh? No, no, dobbiamo arrivare fino laggiù. Ancora? Lasciami, mi farai cadere. Lo sai che avrei paura a venire qui da sola? Per forza, sei una donna. Bello qui. Ti piace davvero il mio nascondiglio? Sì, certo. Però magari fa un po' freddino. Andiamo? Sì. Vieni. Su, gira da questa parte. Dai, dai. Dai, no, così andiamo in mare. Già hai rotto il cambio, che altro vuoi fare? Io l'ho rotto, ma io le macchine le so portare, chiedilo a Bernardo. Da dritto, dritto così, bravo. Forza, dai, cammina. Guarda che ti frutto, Attento, ti va il sapone nel naso. Ecco fatto. Mi è andato negli occhi, brucia. Voltati. Passi le tue vacanze al telefono. Tutto sommato ti vedevo di più a Perugia allora. E poi sei assente, nervoso. Scusami, Veronica. Ma si può sapere che cos'hai? Cosa ho? Sto perdendo tempo. Molto carino. Attenzione che arrivo! Papà, perché non abitiamo sempre qui? Te l'ho già detto, Luca. Come facciamo? Ho il mio lavoro. Lo so. Tu hai il tuo lavoro, io ho il collegio. Posso andare a fare un giro? No, non conosci le strade, Ma è lascialo pericoloso. andare, non c'è tanto traffico da queste parti. Si sta attento. Va bene, ma non fare troppo tardi, capito? Corri, vai! Ciao, su, vieni da me. Oh. Ma quante rughe, sembri una
una vecchietta. Sei triste, che ti hanno fatto? Ma che fai? Non li hai mai visti in Africa gli elefanti? Dai, non aver paura, ci sono qua io. Sedi qui. Buona, eh? Piano che è gelata. Piano! Oh, piano! Guarda che ti strozzi, Dai. No, questa è mia. Tieni, prendi questa. Domani ho un'udienza. Come? Sì, dobbiamo tornare. Quando? Partiamo domani mattina. Ma scusa, se sono appena 3 giorni che siamo arrivati. Temo che per quest'anno tu e Luca vi dovrete accontentare. Questa è una causa grossa. E non puoi rimandarla. Ho provato, ma niente. Sei un egoista. Veronica. Lasciami. L'hai voluta tu l'udienza per Dai, domani. e ce ne prenderemo tante di vacanze. Noi due soli. Non fare così, non ti arrabbiare. Ma chi c'è lì fuori? Come dice? Non hai sentito un rumore? Oh no, sarà stato il vento. Non ti preoccupare. Sarà andato a giocare e non si sarà accorto che si faceva tardi. I bambini sono così. Ma stai scherzando? Lo sai che ore sono? Lo vedrà che è buio, no? E poi senti che vento. Sì? Grazie. Sì, resto a casa. Allora? All'ospedale niente. Roberto. Aspettami qua. Dove vai? Luca! Luca? Tanto lo so che sei qua. Luca, perché non rispondi? Luca, ma che ti è successo? Ce l'hai con me? Ti ho fatto qualcosa? Che sei venuto a fare? Torna da mio padre. Senti, Luca, ma che ti ho fatto? Lo sai benissimo. E va bene, hai visto tuo padre che mi baciava. Non è mica un delitto. Ma cosa vuoi che faccia? Che me ne vada? Che non lo veda più? Se è questo che vuoi, sono disposta a farlo. Luca, guardami quando ti parlo, non fare così. Se non ti volessi bene, gliel'avrei detto a tuo padre dov'eri. Invece non gli ho detto niente. Pensa che ha anche telefonato alla polizia. Sta soffrendo molto per te. Non vuoi che andiamo da lui insieme? Vedrai che non ti sgriderà. Su, avanti, Luca. Andiamo, su, vieni. O devo pensare che ti sei nascosto qui per piangere? Bernardo, non ce la faccio! E allora frena. Frena! Oh! Senti, ma quando devi frenare, devi frenare. La gamba, non riuscivo a premere Prova il un po', pedale. fa vedere. Visto? È tutta pigrizia. Su, vai. Piano. Piano. Ah, lascia stare, adesso Ha un guido io. catorcio questa macchina. Sì, 14. Non avevi detto che volevi parlarmi?
Avanti, sentiamo. No, non fa niente. Com'è Veronica? La conosci? Certo che la conosco. Beh, è simpatica. Deve essere anche buona, penso. Però mia madre è la più bella, vero? Certo, molto più. Ferma, ferma, il Luna Park! Quanto è grande, che bello! Guarda i calci in culo! Mi sembra chiuso, però. Fermati, Bernardo, domandiamo se è aperto. Va bene. Scusi, funziona? No, stiamo ancora sistemando. L'autoscontro però è pronto. No, non c'è corrente. Vieni fra un paio di giorni. Certo che ci vengo. Mi ci porti? Va bene. Se vuoi io ti ci porto. Ma scusa, perché non lo chiedi a tuo padre? No, non mi va. Luca, ti rendi conto che gli tieni il broncio da quando sei tornato dal mare? Chi? Io? Sì. E non mi sembra giusto, Luca. Non ti ha mica fatto niente di male. Lui ti vuole molto bene. Figurati. E gli dispiace quando fai così. Ma va, non gliene importa niente. Ma questo lo dici tu. Anzi, gli dispiace molto. Senti, Luca, due uomini, quando hanno qualcosa da dirsi, se la dicono. Perché non ci parli? E che gli racconto? Non lo so, quello che a te non va. Gliela devi dare una possibilità di difendersi, no? Mi sembra giusto. No. Ormai non ne vale più la pena. Fra 4 giorni devo tornare a scuola. Ragione di più? Cos'è? Hai paura? Io ho paura. No? Mi sembrava. Va bene, domani ci parlo. Ehi, l'ottovolante è montato. Appena è pronto ci veniamo. Anche mamma, quando la sera la riaccompagnano in macchina, c'è quasi sempre qualcuno che la bacia. E non ti dà fastidio? Sì, cioè no. Insomma, non me ne importa molto. Ma che cosa fai? Metti il formaggio sulla marmellata? Se no è troppo dolce. Poi tuo padre è un uomo, figurati. E questo che c'entra? Che hanno le amiche, no? Tutti. Tutti? Allora anche tuo padre? Lui non lo so, è così noioso. Ancora marmellata? Certo, se no sa di formaggio. Forse con Matilde. Come con Matilde? È un'amica di mamma che viene sempre a trovare papà. È noiosa anche lei. Ha sempre le lacrime per via delle lenti a contatto. Mangia in bianco, parlano di musica. Poi papà le prende la mano e lei soffia. Soffia? Col naso, come fosse raffreddata, e invece è ansima di passione. Che c'è lì? Pasta d'acciughe. Come ti vesti? Cos'è, fai la prima comunione? Devo parlare seriamente con mio padre. Affrontarlo da uomo a uomo. Ma ci voleva un po' di maionese. Ciao papà. Sai, ho incontrato Bernardo. Quando? Ieri? Dove siete stati di bello? Va bene. Vuota il sacco. Sono sicuro che con Bernardo hai parlato di Veronica. E gli hai raccontato di quel giorno. Te l'ha detto che sei stato uno sciocco? No, papà. Ha fatto male, perché questa è proprio la verità. Tu credi a Bernardo o a me? A te. Vieni qui. Bravo. Da soli non si può vivere. Lo so. Tu sei amico di Stefanella, no? Sì. Bene. E sei un po' amico di Veronica? Certo. Ecco, per me Veronica è un po' più di un'amica. E allora? Questo non toglie niente a te che sei mio figlio. Nessuno può prendere il tuo posto. Il bene che voglio a te è una cosa speciale. Papà. Vedi, quando sarai più grande capirai che un uomo ha sempre bisogno di una donna che gli stia vicino. Insomma, che lo aiuti. E io ho Veronica. Ma io non ho niente contro Veronica. No. Ho solo paura di non vederti più. È qui, Luca, che sbagli. Perché mi sbaglio? Supponiamo che io sposi Veronica.
Allora, in questo caso, tu staresti qui con noi, sempre. Al collegio non ci dovresti più pensare. Dici davvero, papà? Certo che è così. Non ti piacerebbe? Senti un po', Luca, mi è venuta un'idea. Quando è che devi tornare in collegio? Lunedì. E se ci tornassi una settimana dopo? Perché? Beh, perché pensavo di andare qualche giorno in montagna. Tu e io, papà. Noi due soli. Quanto ci hai messo? Cominci ad avere il fiatone, eh? Io almeno non cado. Io sono caduto perché ho avuto un giramento di testa. Ah, hai visto qualche bella bambina, forse? Di un po', ti è successo altre volte? No, non ho fatto colazione, può essere Ma che sono i vizi, troppa vodka. Su, andiamo. Papà, Che c'è? papà, Cosa vuoi? ti devi alzare. A che ora è? Le 7:10. Oh, no. Mi hai sfidato con lo slittino, non te lo ricordi? Sì, ma è ancora notte. Lo sai com'è, dopo si riempie di gente. Senti, perché intanto non provi la pista? Io ti raggiungo dopo. E va bene, ma cerca di sbrigarti. Dormiglione. Senta, che ore sono? Ma saranno le 8:30. Funzionano gli impianti? Certo che funzionano. A che ora apre la seggiovia? Ma direi tra una mezz'oretta, perché? Voglio provare la pista, devo fare una gara con lo slittino. È presto. Le piste sono ancora ghiacciate, è pericoloso. Ma dopo gli sciatori non mi fanno più scendere con lo slittino. Aspetta ancora un po'. Qui dormono tutti, prima delle 10 non si vede mai nessuno. Ma cos'hai? Sangue? Sì, mi esce dal naso. Non è niente. Non ti preoccupare, succede spesso qui, è l'altitudine. A me mi succede anche in collegio. Fa vedere? Ah, te l'ho detto che non è niente. Ma che razza di sportivo sei?
polso sta riprendendo, ma è meglio fargli fare delle analisi subito. Qui non siamo attrezzati. Lo porto a Perugia oggi stesso se lei lo crede opportuno. Ma che è successo? Niente. Sei scivolato sopra una lastra di ghiaccio. E lo slittino si è rotto. Senti, adesso cerca di dormire un po', eh? Hai bisogno di riposarti. Ma io sto bene. Papà, non mi va di stare qui. Su. Fai il bravo, Luca. Dormi ancora un po'. Io voglio sciare. Più tardi. Quando ti svegli. D'accordo? Avvocato, io l'aspetto di là. Forse hai ragione, mi sento un po' stanco. Allora riposati. Io torno subito. Allora? Senta, avvocato, io le devo dire purtroppo la verità. Dica. Vede, le analisi del sangue hanno fatto riscontrare un grande numero di leucociti immaturi di origine midollare ossea. Questa Ma concentrazione... insomma, mi vuol dire cosa mio figlio? Si tratta di leucemia acuta midollare. Non è possibile. Dottore. Vede, io non vorrei illuderla, ma c'è un nuovo trattamento americano ottenuto dalle piante di Perbinca. È chiaro, avvocato, che è soltanto un tentativo. Questo prodotto è del tutto nuovo, ma ha dato degli ottimi risultati in America. È un procedimento molto delicato e non sappiamo ancora quale sarà la sua vera efficacia. Io le consiglierei di fare questo tentativo. Come sta? Sta dormendo. Tu non ti sei riposata, siedi. Non lo riconosco più. Mi chiede continuamente di raccontargli delle favole. È come se tornasse sempre più piccolino.
Si è agitato molto oggi. Mi ha chiesto della mamma. Ha perso ancora sangue? No. Bene. Va pure a casa. Sì. Qui rimango io. Ci sentiamo più tardi. Ciao. Ciao. Papà, io avrei tante cose da dirti. Parla. C'è il sole fuori. Sì. Deve essere una bella giornata. Vorrei uscire. Appena guarisci. E se non guarisco, papà, non mi sono mai sentito così male, neanche con la varicella. Ma cosa ti viene in mente? Starai bene. E presto anche. Io penso di no. Perché dici questo? Ecco, e ogni volta che svengo mi sento sprofondare giù e vedo tante ombre tutte nere tutto intorno. Io ho sentito che è così che si muore. Papà, ho paura. Luca. È svenuto. Però è meglio che lo lasci riposare. Ce ne andiamo? Sì, certo. Luca mi chiede spesso di te. Perché non vai a trovarlo? No. Scusami, ma non ce la faccio. Non posso vederla in quello stato. Io non sono forte come te, Roberto. Ma che ne sai tu di quello che provo? Quello che provi adesso non lo so. E allora che parli? Ascolta, adesso ti dico una cosa che avrei dovuto dirti da tempo. Certo, tu ora soffrirai, ma di quanto ha sofferto tuo figlio non te ne sei mai curato. Ti sei creato un alibi con il tuo lavoro per liberarti di chiunque potesse esserti di peso. Ora hai Veronica, ma in questi anni quante donne hai cambiato? Per loro il tempo ce l'avevi, solo per Luca no. Quest'anno sei andata a trovarlo soltanto 2 volte e ho dovuto insistere io. Ho speso i migliori anni della mia vita per niente.
Perché ti hanno messo quel tubo? Per l'aria. Come i pesci rossi di mia madre. A proposito, lo sai che i miei si sono rimessi di nuovo insieme? Contenta? Io già non riuscivo a sopportarli così, uno per volta. Figuriamoci adesso. Ah, la sai una cosa? Il professore ha detto che il tuo tema era bello. Pensa, ti ha dato 9. 9? Secondo me perché stai male. Com'è? Non mangi oggi? Beh, perché ho fatto un fioretto. Così guarisci. Però cerca di far presto. Sto morendo di fame. Non sembra. Spiritoso. Adesso devo andare via. Devo fare ancora i compiti. Beato te che non devi studiare. Ciao. Torno a trovarti lunedì. Roberto, hai sentito il dottore? Ci sono queste nuove analisi. Può darsi che la cura abbia fatto qualcosa. Ora vai a casa. No. Rimango io qui. Come vuoi. Ma ti prego, cerca di stare calmo. Io torno stasera. Mi dispiace, il risultato è positivo. Mi sento molto meglio. Vedi, ho anche fame. Papà, è da tanto che volevo chiederti una cosa. Mi porti al Luna Park? Per favore. Mi ci porti, papà? Adesso? E quando allora? Perché non me l'hai detto prima? Non c'è stato il tempo. Eri così occupato col tuo lavoro. Ma io ti capisco, sai. L'altro giorno con Bernardo ti ho comprato un disco. Ero in collera con te e l'ho nascosto nello sgabuzzino. Ora puoi prenderlo. Perdonami, Luca. Non piangere, papà. Tutto spento. Non ti preoccupare, a volte le giostre le spengono solo perché non c'è gente. Ora ci penso io. Vedrai
che papà le fa funzionare. Scusatemi, chi è il proprietario? È lui. Sai una cosa? Anche se sto male in questi giorni, sono felice perché sei sempre con me. In collegio quelli che al sabato andavano a casa ci prendevano in giro. Dovrebbero vedermi ora con un Luna Park tutto per me. Sono stanco, papà. Papà, se mi addormento, tienimi la mano. Così so che non mi lasci. Peccato non vedere